SONO CHIOLA E PARTENO PER Amore, sono felicissima che siamo tornati a vivere insieme Si, è vero, anch'io sono molto contento Sono sicura che questa volta andrà tutto per il meglio Si, stavolta non faremo come fanno tutti gli altri Amore, scusa, che fine hai fatto la camicia bianca mia? Ma quale camicia? Che l'ha regalata ultimamente la zia santa che è la bianca col colletto azzurro Ah, sta nell'armadio Amore, hai già avuto adattato l'armadio? Non si trova Vuoi vedere che se vengo di là la trovo io? Mi amano la mia famiglia No Qui si ha avuto? Questa qua? Mi sembra che vuoi mettere una camicia in nascosta Non c'è il 007 che sta trovando questa cosa E la panna che sta in vista Amore, ma che lavaggio devo mettere alla lavatrice per la mia maglietta? E che c'è scritto sopra? Party this night Oh mio Dio Ma mia amore Questa fredda mi sembra di forza di venire Non ce la faccio proprio Amore, non è niente Prendi un piacere, prendi un'altra domanda Vedi che se ti sforzi la riesci a prendere da solo Senta, prendi un bicchiere d'acqua fresca Fabio, smettila Allora facciamo un decotto di mele Caldo Va bene Senti, vedete, ma La febbre non la dobbiamo misurare Ma se l'hai misurata mezz'ora fa Ma non è mezzo che la teniamo sotto controllo In modo che abbiamo prendere la tachipirina Siamo quasi A mezzogiorno tenevi 37 e 2 Mia mamma, questo è già messo pure le patate fresche in fronte Oh! Torna tu mamma Questa non è tagliata Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti